Io sono il pilchino, io sono il vagabondo, il primo sparazzino che gira per il mondo. Io sono il pilchino, io sono il vagabondo, il primo sparazzino che gira per il mondo. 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 Questa biacca Ne sappiccica l'ossa O specchio Specchio Lì si smarrigno soffio In quel naso riflesso Giufola flautato Non come il cuero O vagito del di qua Che inciampa sul balato Nei fossi naricali E nell'orbite vuote Financo di questo volto cavo Di questa maschera Assurda Vuota cava mascherina Che mi frutti monetina Già, già Di questi tempi Ogni guitto simulacro D'aurei lauri è incoronato Su cotesto stivalino Migro incamiciottato Ignobile plevaglia Roma Risorgerà più bella E più superba Che pria Bravo Grazie Grazie Più bella E superba Che pria Bravo Grazie Più bella E più superba Che pria Bravo Grazie Più bella E superba Che pria Grazie Più bella Grazie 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 Bravo E le mie polpe pure Sono lì fra le tue brine Speculo Surgelatore Fra i dentacci Fiuttosto Di quelle genti urlanti Pronte a incensarmi Pronte a incensarmi O a detesticolarmi Con rapida Accetta In litore A fascetta Ma sì Ma sì Ma sì Ma sì Nel ventre dei morti Io mi giacco Che tutta la carne Erba Grano Feci Pelame E tutti noi altri Si ritorna Tappo Abitacolo Gru Cassa da morto O noi Raguni Verso nella pignatta Della materia Materigna Matrona Mignotta Muta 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 Gastone, artista cinematografico, artista del varietà, donsor, rovinato dalla guerra, frequentatore dei bar cabaret, conquistatore di donne a getto continuo, un uomo che emana fascino. E' una satira efferata al bell'attore fotogenico, stanco, affranto, compunto, pallido di cipria edilizia, senza orrore di sé stesso. Gastone, sei del cinema il padrone. Gastone, Gastone, Gastone. C'ho le donne a profusione e ne faccio collezione, Gastone, Gastone. E a me mi ha rovinato la guerra. Se non c'era la guerra quest'ora stavo a Londra. I Londrini, i Londrini vanno pazzi per me. Io sono molto ricercato nel parlare, nel vestire, ricercato dalla questura. Poi sono grande nell'edizione, sono il fine dicitore, il cantante aristocratico. Come musicista dovevo andare a Londra, mi avevano commissionato un libretto, dovevo musicare l'orario delle ferrovie. Io sono molto ricercato anche perché porto molto bene il fracche. Io sono nato col fracche. Anzi, quando sono nato mia madre mica aveva messo le facce. Ma che? Un fracchettino. Camminavo per casa, sembrava una cornacchia. Io sono un creatore, un inventore. Vengo da una famiglia di creatori, di inventori. Creare vuol dire fare qualcosa che prima non c'era. Mio padre ha inventato la macchina per tagliare il burro. Un pezzettino di legno con un fil di ferro. Zicceteziccetezicceteziccetezzà. Il burro è tagliato. Anche mio fratello è un inventore. Ha inventato un apparecchio per la distruzione delle zanzare. È un piccolo aggeggetto con un saltaleone. Si carica, si applica fuori della finestra e fa... Psss, psss. La zanzara che si trova nella stanza, sentendo far... Psss, psss. Va di fuori, credendo di trovare il zanzara. Si approfitta di quel momento, si chiude la finestra... È finita. È finita. È finita qui. È irrimediabilmente finita. Gastone, con il guanto a pezzolone. Gastone, Gastone, Gastone. Con la riga e il pantalone... Vado sempre a pezzolone. Gastone, Gastone. Gastone, Gastone... Grazie Grazie Grazie